71. To want something. Voler qualcosa. What do you want to do? Che cosa volete? Do you to play football? Volete giocare a pallone? Do you want to visit friends? Volete andare a trovare degli amici? Volete andare a trovare degli amici? To want. Volere. Volere. I don't want to arrive late. Non voglio arrivare in ritardo. Non voglio arrivare in ritardo. I don't want to go there. Non voglio andarci. Non voglio andarci. I want to go home. Voglio andare a casa. Voglio andare a casa. I want to stay at home. I want to be alone. Voglio essere solo. Voglio essere solo. Voglio stare da solo. Do you want to stay here? Vuoi restare qui? Do you want to eat here? Vuoi mangiare qui? Do you want to sleep here? Vuoi dormire qui? Vuoi dormire qui? Do you want to leave tomorrow? Vuole partire domani? Vuole partire domani? Do you want to stay till tomorrow? Vuole restare fino a domani? Vuole restare fino a domani? Vuole restare fino a domani? Do you want to pay the bill only tomorrow? Vuole pagare il conto solo domani? Vuole pagare il conto solo domani? Do you want to go to the disco? Vuole andare in discoteca? Volete andare in discoteca? Do you want to go to the cinema? Volete andare al cinema? Volete andare al cinema? Do you want to go to a cafe? Volete andare al bar? Volete andare al bar?